Nemo, Nemo, che si fa amore? Guardami un po'. Guarda che c'è Nemo, che c'è Nemo? Guarda che l'uccellino dov'è? Dov'è il gattino? Sì, e? Tieni, e? Tieni, e? Tieni, e? Tieni, e? Tieni, e? Cane sulla riva. Tieni, e? Il canino si può stare a me, to? E? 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 Tieni. Tieni. Grazie.